Pronto? Ciao Nick! Sono Nick! Ciao coglione! Buongiorno! Come stai? Sono al telefono Los Angeles! Ti chiamavo per la macchina, volevo sapere a che punto è è appena stata verniciata Ottimo! Ci siamo quasi allora Domani sera esco con Beverly Ma com'è che tutte le volte sei con una donna diversa? Ma chi? Sono al telefono E qua è normale, pieno di donne Si chiama date quando esci con una ragazza Senti, tu invece stai uscendo con Paola, ho saputo Devi dirmi esattamente le parole che le hai detto per convincerla a fidanzarsi con te È un po' che ti osservo, ti trovo attraente Cosa? E poi? Posso darti un bacio? No Ma che stai a scherzo? Ma chi è che parla? Signore, qualche pensava che ce l'avessi con lui Mi scusi eh Senti, ho comprato una macchina Un Gran Cherokee del 2002 Si è rotto dopo cinque minuti Cosa ne pensi? Hai fatto una bella cagata Io? No Eh, non sono il telefono Ah, scusi Come va la tua pagina Facebook? Hai followers? C'è un sacco di gente che la segue Aspetta che mi sta dando la multa, aspetta aspetta Eccomi Perché mi hai mandato il numero di telefono di quel frutti vendolo di Beverly Hills? Ha delle ottime pere Ma che cazzo stai facendo? Ho morso la lingua Stai sanguinando Senti, sai l'ultima? Dopo sei mesi di sofferenza Mia sorella Ha lasciato Luca T'ha fatto bene a mollare quello stronzo Ma che cazzo tu? Non sono il telefono Sto parlando il telefono No, l'auricolare Senti dai, ti sento incasinato Dai, ci sentiamo in un altro momento Ti richiamo io Ok? Ciao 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 Ciao